Per essere lì no eh Aspetta Occio Grande stè Grande Io ho sempre odiati di partenza così Orco Se hai corto le braccia Se hai corto le braccia non ti butti indietro Si ma finisci la frase Orco Secondo me dovresti abbassare un pelino Passiamo Passiamo Usi Alla Il Quannochett Viare Passiamo Viare Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.